Questo è lo specchio delle meraviglie. Allora, guardati, Arnella, tu primeri così. Oddio! No, non guardare perché adesso non sei più così. Ecco, allora, primeri così, caro Arnella, adesso sei così! I saw your face in a crowded place And I don't know what to do Cause I'll never be with you And I don't know what to do Non ci credo più di più Sei proprio tu, sei proprio tu, te lo meriti tutto. Questa è la vera Arnella, cosa ne pensate? Lo sguardo è bellissimo. Guardati, vedi? Guardati. Meno male che ci siamo incontrate. È vero. Allora. Guardati. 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 Grazie a tutti